Ah, povero me, ho una fame da lupo Non riuscirà certo a riempirmi lo stomaco finché rimango qui a poltrire E' meglio mettermi subito al lavoro se voglio mangiare Appla Ah, che meraviglia Questi li prendo io Ah, ci voleva propria I miei vestiti dove sono? Finalmente riuscirò a mangiare qualcosa di sostanzioso Devo ritrovare il tizio che mi ha rubato tutto Ci sono troppi alberi, sarà impossibile vederlo Ho un'idea Bastone, allungati Mi hai sentito, allungati Allungati bastone Ah, così va bene, grazie Aiuto, aiuto, io me ne vado Aiuto Ora puoi tornare normale Ah, è scappato, sarà impossibile raggiungerlo C'è il bastone, i vestiti, il fagotto Ah, il radar Quel vigliacco si è preso il radar del drago che mi aveva dato bulma Cosa faccio adesso, sarà impossibile riuscire a trovare la sfera del drago senza l'aiuto del radar Povero me Povero me Questo non ci voleva Come posso fare? È un bel guaio, devo ritrovare il ladro Allungati